lo sai, quel sogno cos'è? Sarà perché coloro il mondo attorno a noi, qui il sole non ci lascia mai, se resterà in te, so che mai non ti perderai, se c'è un motivo tra di noi, so che mi parlerai, cambio canzone e poi, tra me e la vita quanto tempo c'è, voglio vivere a colori, colorare il mio destino, voglio un giorno senza fili, che mi muovono le mani, voglio vivere a colori, colorare il mio destino, e rubare un sogno e poi, lo sai, quel sogno cos'è? Adesso invece voglio parlarvi di una scrittrice catanese che tanto successo sta riscuotendo con critica e pubblico. Questa sera c'è con noi Sabrina D'Orsi con il suo Lungo i sentieri del tempo. Buonasera Sabrina, benvenuta. La pubblicazione è proprio qui tra le mie mani, Sabrina, ed è molto bello quando si legge su internet di te che si legge proprio la funzione in questo millennio dello scrittore. Lo scrittore ha per te il compito di tirare fuori quell'energia che è insita, che è nascosta in ciascuno di noi, che poi ci permette di combattere tutti i momenti duri e difficili della vita. Io vi ringrazio intanto, è vero, assolutamente. Uno scrittore, a mio avviso, deve assolutamente sentire fortemente il pathos della vita per poter non solo comunicare, ma esternare anche le emozioni più profonde che risiedono lungo i sentieri del tempo dell'anima. Questo libro di cosa parla nel dettaglio, Sabrina? È un libro che parla di una donna, Cecilia, la protagonista, mettendo in luce i suoi punti di forza ma anche i suoi punti deboli, e che è capace di andare oltre quello che lei stessa ritiene di essere, riscoprendosi una donna talmente energica ed energetica, oserei dire, da cambiare anche il corso della sua vita. Che bello, quindi comunque c'è un cammino di crescita da parte della protagonista. Un'evoluzione. Il libro che è stato accolto molto bene dal pubblico ma anche dalla critica perché ha vinto un premio molto importante. Sì, il premio letterario, il premio letterario Academon 2011. Vi consiglio davvero caldamente questo libro, Lungo i sentieri del tempo, di Sabrina D'Orsi. Complimenti Sabrina e grazie davvero per essere stata con noi.